Guagliù, scusate, ma tengo un mal di schiena che non vi dico. Ieri sera stavo assettato sul divano, avevo faticato, no? Avevo spostato il telecomando dal tavolo al bracciolo, una fatica nera. A un certo punto entra mia moglie. Essa, da stamattina, ha pulito casa, ha cucinato, ha fatto spesa, ha stirato 22 cammise, ha lavato a terra e ha fatto pure la dichiarazione dei redditi. Mi guarda e fa: ma stai sempre riposato? E io, con un filo di voce, ha già detto: Umi, sto distrutto, tengo l'ansia! Esso m'ha guardato e ha pigliato a ridere. E ci credo. Sapete come dicevano i vecchi nostri? A gallina fa l'uovo e o gallo non c'è sbrocco mazzo. Sentite qua, tutta scenetta. Sveglia la mattina! Sveglia la mattina, ore 6:32. Mia moglie corre, balla, fa il lavoro pure per due. Prepara la colazione, sistema pure il balcone. E io sto ancora a letto a sognare il boccone. Mi alzo verso l'una, faccio un passo sul tappeto, dico: che mal di testa, oggi sento il meteo. Essa lava, essa stira, essa monta lo scaffale. E io sul divano che mi sento quasi male. La gallina fa la spesa, caccia l'uovo e fa la guerra. E il gallo sta seduto e si lamenta terra terra. La gallina fa l'uovo e o gallo non c'è brucio mazzo. E sa fatica sempre, io sto diventando pazzo. Si lamenta il marito, dice: tengo troppo stress. E la moglie fa i miracoli, fa tutto nel silenzio express. Brucio mazzo, faticando sul divano. Siamo tutti quanti galli, guatazzulelle, caffè in mano. Arriva il pomeriggio, si deve fare un servizio. Peppi svuota la carta! Per me questo è un supplizio. Prendo il sacchetto in mano, faccio 3 passi fuori. Torno che sto sudando, ho cambiato 3 colori. Mi fa troppo caldo, mi è salita la pressione. Accendi l'aria fresca, fammi bere un parrozzo buono. E se intanto ho pitturato tutta la stanza da letto. E io sto col termometro a guardarmi il petto. La gallina fa la spesa, caccia l'uovo e fa la guerra. E il gallo sta seduto e si lamenta terra terra. La gallina fa l'uovo e o gallo non c'è brucio mazzo. E sa fatica sempre, io sto diventando pazzo. Si lamenta il marito, dice: tengo troppo stress. E la moglie fa i miracoli, fa tutto nel silenzio express. Brucio mazzo, faticando sul divano. Siamo tutti quanti galli, guatazzulelle, caffè in mano. Sentite a me, Guagliù, inutile che facciamo le facce serie. Noi mariti teniamo un superpotere: saper soffrire per cose che non esistono. Una linea di febbre a 37,1 ed è subito testamento. Piglia l'avvocato, saluta a tutti. Mentre le mogli con l'influenza a 39 cucinano pure le lasagne per Pasqua. Ma allora, facciamoci questo ballo, Fisarmonica, scatenati! La gallina fa l'uovo e o gallo non c'è brucio mazzo. E sa fatica sempre, io sto diventando pazzo. Si lamenta il marito, dice: tengo troppo stress. E la moglie fa i miracoli, fa tutto nel silenzio express. Brucio mazzo, faticando sul divano. Siamo tutti quanti galli, guatazzulelle, caffè in mano. E insomma, pure oggi l'uovo è stato fatto. Mia moglie ha pure lavato la macchina mia, già che c'era. Io ho controllato se il divano era comodo. Sì, viene una buona ergonomia, approvato. Mamma mia, che fatica essere mariti, ci vuole una salute di ferro. Guagliù, se mi cercate sto a fare la terapia del sonno. Fatte una risata, Peppi, e portami un'aspirina.